How's how you doing? Welcome back into my channel, io sono Mr. Nobody e come potete vedere dal titolo che c'è scritto qua sotto, questo video si chiama Come viaggiare il mondo, gratis o quasi, e appunto parlerà di questo. Ma prima di tutto fatemi fare un piccolo prologo a questa cosa. E qual è? Nella maggioranza dei commenti che ci sono negli ultimi video, i commenti sono una cosa come: ma sei ricco? Ma come fai a viaggiare così spesso? Ma come fai? Chi ti passa i soldi? I tuoi ti passano dei soldi? Eccetera eccetera eccetera. Una cosa di questo tipo. E no, non sono ricco. Sono quasi 2 anni che vivo qui in Inghilterra a Nottingham e do un lavoro che mi permette di pagare le bollette e di pagare l'affitto di questa casa che condivido con altre 3 persone in modo da poterla pagare e di poter fare anche altre cose. E tutto questo senza nessun sussidio dall'esterno, senza nessun soldo dai genitori, eccetera eccetera eccetera. Giusto per dare una piccola spiegazione a tutti quelli che me l'hanno chiesto in maniera chiara ed esplicita, insomma. No, non sono ricco, no, non ricevo nessun tipo di sussidio dai miei o nessun tipo di sussidio in generale, insomma. Seconda cosa, no, non viaggio il mondo con i soldi di YouTube, perché non faccio nessun tipo di guadagno con YouTube. YouTube è una bellissima vetrina per promuovere i propri progetti, ma non è di certo il modo con cui si guadagnano soldi per farli andare avanti, insomma. A proposito di questo c'è una frase che mi ripeto spesso in testa, ovvero make money so you can make videos and not make videos so you can earn money, che tradotto vuol dire fai soldi in modo che tu ti possa permettere di fare video e non fai video in modo che tu possa guadagnare dei soldi. Fatto questo piccolo preambolo, fatemi cominciare con il video di oggi, ovvero come viaggiare il mondo gratis o quasi. Fatemi parlare della cosa che nel 2016 nella maggioranza dei viaggi costa di più, ovvero il pernottamento. Per dormire in viaggio ci sono 4 grosse categorie. La prima, la cosa che vi consiglio è cercare esclusivamente online. Hotel è il nome del posto dove volete andare, andando a cercare tutte le offerte, tutte le promozioni che potete trovare. Perdeteci un po' di tempo perché si trova sempre e sicuramente qualcosa. Ed il mio secondo consiglio è: una volta trovato l'hotel o gli hotel che vi interessano, bypassate tutti i siti che vi hanno fornito le offerte e andate a cercare direttamente sul sito dell'hotel, perché è l'unico che vi può fornire l'offerta più bassa, bypassando così tutte le percentuali che normalmente si prendono tutti i siti terzi per promuovere le offerte dei vari hotel. A questo punto la seconda possibilità di pernottamento durante un viaggio: Airbnb. Airbnb è un'applicazione o un sito internet che vi permette di cercare in qualsiasi parte del mondo una sistemazione per dormire. E sto parlando di stanze o intere case che vengono messe a disposizione da un privato e non quindi da una compagnia, da un hotel, da un bed and breakfast, eccetera. E nella maggior parte dei casi sono molto più economiche di una notte in hotel. Nell'altra minoranza dei casi sì, i prezzi magari sono un po' più alti di una camera di hotel, però quello che potete ottenere magari con Airbnb è la possibilità di dormire per qualche notte in una villa a Los Angeles o in una penthouse a New York. Terza possibilità di pernottamento: hanno una brutta nomea, sono gli ostelli. La cosa che non sono tutti sporchi in decadenza con camerate da 25 persone e insomma brutti ambienti. Quello che vi posso sicuramente consigliare è andare a fare una ricerca su Hostel World, che è un sito internet che elenca tutti gli ostelli del mondo in pratica e gli affianca vicino un numero da 0 a 10 in base alla valutazione degli utenti, in base alla pulizia, in base alla vicinanza al centro, in base alle offerte che propone, in base alle attività che fa, in base alle camerate, in base a qualsiasi parametro viene valutato dall'utente. E quindi tu ti ritrovi ostello X con il numero 9 su 10, 5 su 10 e quindi poi sta a voi a scegliere. Per esempio, 2 anni fa durante un mio viaggio in Europa ho avuto l'opportunità di provare degli ostelli di una catena che si chiama Meininger e vi posso assicurare che sono gli ostelli più belli che io abbia mai provato. Sono tutti super modernissimi, puliti, con camerate da massimo 4 o 6 persone, con il bagno privato in camera, hanno il bar, la lounge, organizzano anche tantissime attività e tour. Quindi non sono tutti come gli ostelli che immaginate, dove non fareste entrare nemmeno il vostro peggior nemico. Bisogna solo saper cercare, insomma. E a questo punto la quarta possibilità di pernottamento all'estero, quella completamente gratuita, ovvero il couchsurfing. Se non ne avete mai sentito parlare, è una pratica che va un sacco all'estero. L'idea dietro questo sito internet qual è? Quella di poter trovare ovunque nel mondo un posto in cui voi possiate dormire in maniera completamente gratuita, in casa di qualcuno, su un divano, su un letto o su una brandina. L'unica cosa da fare è a tua volta fornire in maniera gratuita ogni tanto un posto per dormire nella tua città o nel posto in cui vivi, insomma. Ma non è obbligatorio, quindi tu puoi tranquillamente utilizzare Couchsurf senza offrire un posto da dormire. Ok, conclusa la parte dei pernottamenti, fatemi parlare dei voli. Ci sono ancora persone nel 2016, quest'anno, che mi dicono: no, volare è per ricchi, non posso permettermelo. Fermi tutti. Voglio fare 2 distinzioni.
Europa e il resto del mondo. Cominciamo con l'Europa. Volare in Europa costa pochissimo. Dovete fare due cose per spendere pochissimo volando in Europa. La prima è scegliere una compagnia low cost, che possono essere Ryanair o EasyJet, le più grosse che ci sono, insomma. E la seconda è scegliere un aeroporto con tantissimo traffico su quella compagnia. Facciamo un esempio: Bergamo per Ryanair. Perché? Perché avendo tanto traffico su quell'aeroporto si può permettere di abbassare i prezzi, perché tanti voli saranno sempre pieni e quindi al singolo va a costare meno, sia in andata che in ritorno. Un'altra cosa molto importante che va a sfatare un po' la cosa dei last minutes è quella di prenotare con largo anticipo un volo. Vi conviene praticamente sempre, e dico praticamente sempre perché ci sono alcuni giorni dell'anno in cui i prezzi saranno sicuramente alti, anche 4-5 mesi prima. Parliamo di Natale, Capodanno, quelle date lì, insomma, perché funziona un po' così: i primi biglietti vengono venduti ad un prezzo favorevole, finiti quei biglietti si passa alla categoria successiva che ha un prezzo un po' più maggiorato e così via. Per farvi un esempio pratico, ho comprato la settimana scorsa un volo per il 1° dicembre perché devo andare a Milano, quindi un Nottingham Oriel serio per 9,90 sterline, e la stessa cosa per il ritorno, una cosa come 11 pound. Questo per dirvi che, come ho detto prima, volare in Europa non è assolutamente caro, in realtà mi costa meno dell'autobus. Sì. A questo punto, finito con l'Europa, fatemi raccontare qualcosa a proposito del volare nel resto del mondo. È più caro, sì, ma vi faccio un esempio con due compagnie diverse per farvi capire. Malpensa-New York, andata e ritorno in economica. Alitalia ed Emirates costano più o meno 400 euro. È sicuramente sì un prezzo più caro del viaggiare in Europa, ma non è assolutamente una cosa da ricchi come le persone pensano. A questo punto fatemi dare dei piccoli consigli a qualcuno che viaggia spesso, o comunque qualcuno che è interessato nel futuro a viaggiare un po' più spesso. Scegliete una sola compagnia con la quale viaggiare. Le compagnie premiano sempre quelli che vengono chiamati frequent flyer, le persone che volano spesso con la loro compagnia, con sconti eccetera eccetera eccetera. Sicuramente un'altra cosa che vi consiglio se viaggiate spesso è quella di richiedere alla compagnia che avete scelto la Fidelity Card, un po' come quella dei supermercati, in pratica, dove si accumulano i punti. In questo caso si accumulano le miglia che voi viaggiate. In questo caso le miglia, che sono i vostri punti, vi permettono di passare di categoria in categoria. Solitamente sono 4: la basic, la blue, dipende dalla compagnia, per poi passare alla silver, la gold e la platinum. E ognuna di queste vi fornisce dei bonus, che possono essere l'accesso gratuito alle lounge della compagnia anche se si vuole in economica, la fast track che vi permette di eliminare completamente le code sia al gate che ai controlli, o addirittura potete utilizzare le miglia per passare da categoria a categoria, economy, business, business first, insomma, queste cose qua. A questo punto penso di aver concluso con tutti questi miei consigli e argomentazioni a proposito di voli, pernottamenti eccetera. Spero di esservi stato abbastanza utile. Se avete qualsiasi tipo di domanda scrivetemela nei commenti o su qualsiasi social che trovate in descrizione. Mi andava da un po' di tempo farmi questa chiacchierata con voi, giusto per raccontarvi delle cose che ho potuto provare, quindi era giusto condividerle anche con voi in modo che possiate spendere davvero poco durante i vostri viaggi. Ed in più anche perché un video abbastanza tranquillo in cui chiacchiero con voi ci stava di domenica, insomma. Se volete rimanere aggiornati sulla programmazione dei miei video, su quando pubblico nuovi contenuti eccetera, iscrivetevi al canale con il tastino rosso qua sotto, che mi fa molto contento ogni volta che vedo aumentare il numerino, quindi sarei davvero felice. Detto questo, io concludo il video così, noi ci vediamo martedì con il prossimo. Take care and see you later. Ciao!